Ossi di seppia, no ossa, ossi. Ossi di seppia si trovano sul lungomare, dalle seppie morte, morì a di seppia e la seppia... Com'è che esito? Muore la seppia e rimane l'osso. Ma tutto è da buona, la carne salta via. Ah, salta via la seppia e rimane l'osso. La seppia è morta. Ossi di seppia.